Bella raga, ciao a tutti dal Cumendone veneziano. Oggi siamo su un gioco, insomma, da sala giochi ma era clamorosa. Andiamo con Vancouver. Questo è l'equivalente di Virtua Striker, Virtua NBA raga. Questo è un gioco che per l'epoca in sala giochi era qualcosa di incredibile, con una grafica devastante. E lo stiamo provando qua, tutti insieme. Vai raga. Ecco. Non è facile, raga. Ecco, subito. Rises the quick shot. Vai, siamo al primo turno. Ecco. Subito. Stoppata incredibile. Raga, vi assicuro che per l'epoca costava una grafica mostruosa. Subito. Ecco. Subito un 4-0 pesante, come un film di Fassbinder. Niente, vai. Rise as the quick shot. Rise as the quick shot. No. Non possiamo lasciarli tirare così, però è qua, raga. Penso che dovremmo rifarla il primo turno. Niente, non la prendo. Ma porca miseria. E loro le mettono tutte, raga. Cioè, è impossibile sto gioco, ve lo assicuro, raga. Solo rete. Ma siamo 4-9, raga. Praticamente impossibile ormai. Dai, abbiamo una timida speranza, ma proprio timidissima. No! Ma porca miseria. Yes. Ma 3 punti di vantaggio sono un'enormità su sto gioco. Devo rubarla. E la sbagliano. Ho ancora una minima chance. No! No, zio povero. Ma no. Stoppata mostruosa. È finita, raga. Riproviamoci. Comunque, ripeto, sto gioco per l'epoca in sala giochi, io mi ricordo quando l'ho visto. Ero in montagna, madonna di Campiglio, proprio così. Grafica di poco celestiale. È chiaro che adesso, cioè, vedendo i giochi di adesso non è per questa cosa. Ma per l'epoca era qualcosa di veramente mostruoso. Ma si vede, cioè, nel senso, io so se dal video è fattibile, è visibile, ma è veramente così. Mattone. Però vanno a rimbalzo. Madonna, ma che spot, ma è impossibile, oh! Subito 4-0. Pesantissimo come un film di Fassbinder. E me la stoppano, ovviamente. E chiaramente mettono anche. Ragazzi, ma veramente stiamo facendo cagare. Altro errore. Stiamo facendo rubata? No. Beh, un misero 6-0 e manca neanche un minuto. Solo rete. Attenzione, possiamo ancora farcela. Bel triplone questo, eh. La sbagliano e ancora noi. Ancora i Grizzly. Il segreto è cercare di tirare smarcati. Solo re! No! Da due!
Da 2. No, da solo. Stoppata. Illegale. E la sbaglia ancora. Dalla. Non ci credo. Sì, sì. Cazzo, più 2. Cazzo, più 2. Sembrava finita. No, non ci credo. È da 2 almeno, è da 2. No. Mattone. E si va ai supplementari? È persa? Ma no, Fiori, ma no, però, che palle. Ce la facciamo, ragazzi. Abbiamo ancora 7 crediti. Versus Vancouver Glacier. È proprio Virtua Striker, solo che è Virtua NBA. Ancora loro. Stoppata. Stoppata a dir poco vergognosa. Con calma. No. Niente. La rubiamo, la rubiamo. Giochiamo già, ma serve il pick and cume. Il pick and cume. Da casa sua? Da casa sua. Da casa sua, ragazzi. Dai che stiamo prendendo la mano. E la stop anche questa, ragazzi. Signori, Tisi scume. Da casa sua. Niente. Ma il rimbalzo nostro. Yes. 5-0, non possiamo dilapidare il vantaggio. Da casa sua. Che palle però. Oh yes, baby. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Come l'ha messa, oh. Come l'ha messa. 7-5, raga. Dalla di là. No, di là dovevi darla. Oh yes, baby. Ragazzi, però comunque c'è poco da fare. La siga fa dei giochi a livello di arcade. Questo purtroppo non esiste per console. Se no l'avrei preso subito a qualsiasi cifra, penso. Yes, yes, it's in the lead. E questo andiamo a vincere, ragazzi. Cominciamo a prendere la mano. Solo rete. Ma è nostra la vittoria. Sto 17. Passiamo al secondo turno. E godo. Adesso abbiamo San Antonio, ragazzi. Vai. Versus Vancouver. No, roba. No! Ma no! E subito Robinson colpisce al cuore. Solo il cuore può portare questi giochi, Fiori. Bella. Isolamento da solo. Boom. Stoppata oscena. E bola noi. La bola è nostra. La bola è nostra. No, ancora nostra. Questo è veramente uno dei mattoni più osceni del mondo. Stoppata ancora. Non si passa, ragazzi.
Parità collosa. Da casa sua. Ma rimbalzo è nostro. Yes. Riusciamo a fare le stoppate. Però riesco a entrare in area. È dura, è dura, è dura. È un gioco tosto. Qua Team Duncan, il caraibico la mette. Che brutto. Stoppone. Schiacciatona. Schiacciatona. Vancouver c'è, signori. Robinson. No, il missile. Cazzo, cazzo, brutto questo. No. No, mettila. Yes. Anche col pareggio non ci sono supplementari, ragazzi. Quindi dobbiamo vincere. Cazzo, cosa ha messo? Giochiamo col cronometro. E la mette, la appoggia. No! No! Ma è fatta. Finale di conference, signori. Finale di conference. E godo. Vancouver aiuta, ragazzi. D'altra parte Philadelphia, Atlanta. Carmelo, Jeff Hornacek, John Stockton. Sarà un po' dura, ragazzi. No, il postino. Ciao, ragazzi. Mamma mia, il postino. Come è partito il postino, ragazzi. Ragazzi, ingiocabile Carl. Ingiocabile Carl. Ingiocabile Carmelo. Yes. Russell. Mamma mia, Russell. No. Ostertag maledetto. Aia. Le dura Beppe, le dura. No, mi sono ingiocabili sti qua, Anche rimbalzo, vabbè. Va bene. Anche questo hanno preso. 10-2. Cioè, è riuscito a stopparmi anche questo, Carla. Dodici a 2. Vabbè. Non ne becco una. Impossibile a giocare. Proviamo un'altra volta, se no vi salutiamo tutti, ragazzi. Comunque questo è Virtua NBA, giocone che ho bruciato in sala giochi. Ok. Carmelo Show. Proviamo. Vai, concentration please. Niente. Malone. Stockton. E la sbaglia, ma recupera ancora Ostart. Vabbè, ma che palle, oh.
No! Niente, fiori, non ho spazio. Questo è mattone osceno. Però almeno andiamo di schiaccione. John Stockton. Mattone di Ostarte che la recuperiamo, è roba nostra. Ma zio Ken però. Vabbè, però veramente ho capito difficile, però che palle. Altro errore. Niente, lo prendono loro. Ancora il postino. E la sbaglia. La sbaglia da là il postino. Godo. Missile. Solo rete. Ma da 2. È da 2. Grandissimo. Raga, qua so cazzi, Missile. Ma sempre da 2, oh. Ce la stiamo giocando. Altro mattone. Però Malone è troppo forte. E ancora per errore di Carl. Doppio errore del signor Carl. Doppio errore del signor Carl. No, ho sbagliato io. Grandissimo. Ed è finale NBA, ragazzi. 6-4. Siamo in finale. Siamo in finale. E la finale sarà contro Philadelphia. No, Atlanta. No, Philadelphia. No, Atlanta. Incredibile. NBA Finals. Ok. Proviamoci. E parte male Atlanta. La mette. Missile da solo. Oh yes, baby. Oh yes. Nice shot, Kume. Nice. Nice. Di qua per aver fatti veramente tirare. Vabbè. Che ricordi, raga. Solo rete. Solo rete. Vabbè, regalato veramente un canestro. Noi regaliamo, noi regaliamo. Ancora da solo. 3 triple di fila, signori. Questa è la National Basketball Association. Non sbagliano neanche loro, però, purtroppo. Veloci. Questo è sbagliato. Sì, che culo. Mamma, che culo atrocissimo. Tripla atrocissima qua, Sì, sì. Dalla. Non ci credo. Non ci credo. Siamo a un passo dalla gloria eterna. Da un altro trofeo. Vincere su Virtua NBA. No, devo portarvelo, ragazzi. Porca troia. No, il mattone di... Ma no. Che mattone osceno. Sì, sì, sì. Aia. Siamo sopra di 1, non sbagliamo. E vinciamo il titolo NBA. Grandi, grandi. Showtime. E finiamo il gioco, raga.
Kentaro Fujita, Hiroshi Nagami. Vediamo le best. I best shot. Cioè, per l'epoca questo aveva veramente una grafica devastante, ragazzi. Cioè, gli stessi giochi di quegli anni erano una merda in confronto. Sì. Proprio Virtua Strike. Boom. Satoshi, grande, sì, è 99, ragazzi. No! Ma no, ma no, ma no! Ok. Game over. Game over. E niente, raga, un saluto dal Comendone veneziano. Vi ho portato un gioco che ho consumato insieme ad Outrun, Virtua Striker, altri giochi, diciamo, cabinati, Virtua, NBA. E vediamo la classi e mettiamoci anche la fica. Siamo secondi. Oh yes. Raga, un saluto da Comendone veneziano. Ciao!